Siamo qui all'Etexpo di Verona per presentare, oltre che la nostra realtà, il frutto del lavoro dell'ultimo anno e mezzo per il mercato a cui ci rivolgiamo. Di cosa ci occupiamo? Ci occupiamo di servizi digitali, tecnologie e di servizi professionali per il mondo del trasporto e della logistica. Quindi digitalizzazione, efficientamento, sostenibilità sono sicuramente argomenti sui quali siamo concentrati insieme a consulenza, supporto legale, supporto lavoristico, formazione, tutte attività dedicate insomma, al mondo del trasporto e della logistica. Siamo qua anche insieme con un gruppo di associazioni che affianchiamo, che supportiamo e con cui abbiamo il piacere di collaborare. Tra queste anche il Banco Alimentare, con cui abbiamo una conoscenza e una collaborazione ormai storica da diversi anni. La logica perché la collaborazione con il mondo delle associazioni? Semplicemente perché per quanto mi riguarda ritengo che un'azienda moderna debba svolgere anche un ruolo sociale, debba dedicare un po' anche le proprie attività, le proprie risorse a far sì che la società possa crescere, possa mitigare determinate problematiche, quindi ecco che insomma, si tratta di un'attività che fa parte, per quanto mi riguarda naturalmente, del business, dell'attività che dedichiamo al mercato, ma dedichiamo quindi anche alla società, in quanto la società sicuramente è il pilastro su cui il mercato poi fonda le sue attività.